Porto D'Ascoli con il numero 1 Daniele Capriotti con il numero 2 Fabio Leopardi con il numero 3 Emanuele Mannocchi numero 4 Federico Angelini numero 5 Danilo Capretti numero 6 Simone Oddi numero 7 Alessandro Di Girolamo numero 8 Marco Troiani numero 9 Matteo De Rossi numero 10 Gianluca Di Lorenzo numero 11 Danilo Cipolloni con il numero 12 Camille Fava numero 13 Stefano Meccano Un bel tiro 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 Un bel tiro